Allora, se vuoi, sono pure in giro. Allora, mai dentro? A me, non senti. Ecco. Ecco, c'è un peccato. Ecco, c'è un peccato. Sì, siamo lì. Anche alle porte. Sì? Sì. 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 Quando arrivi a casa, la stessa storia del Senniziano. Sì. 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 Comunque, la squadra, siamo in tutti riuniti, no? Ma adesso vi faccio tutti? Sì. Sì. Sei qua apposta, no? Sì. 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 È lui il meglio, c'è la tornatore! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Al mattino fa male il piccolo. Anche la sera. Anche la sera. A me sì.